campane della chiesa di San Francesco alle 9 del mattino sono tornate a richiamare i fedeli. Prima celebrazione aperta al pubblico, una porta per entrare, una per uscire. All'ingresso non l'acqua santiera ma il detergente per le mani, posti segnati da un talloncino giallo, mascherina in volto. Dei 500 che la chiesa poteva contenere ora si potrà arrivare al massimo a 180, ma malgrado questo nell'aria c'è emozione. La sensazione sicuramente è una sensazione di gioia perché finalmente si può tornare a celebrare insieme il Signore, a trovarsi come comunità, a far salire la preghiera con una voce sola, insomma, ecco, i mezzi di comunicazione davvero sono stati una grazia in questo periodo perché 30 anni fa non sarebbe stato possibile, come dire, ascoltare, ecco, la parola di vita attraverso la televisione. Oggi però, come dire, è un giorno speciale perché ci ritroviamo insieme e questo fa la differenza come Chiesa, sì. La Chiesa riaccoglie la gente nel giorno in cui si celebrano i 100 anni dalla nascita di Papa Giovanni Paolo II. Ci piace leggerlo come segno bello anche qui di un pastore che ha amato la sua Chiesa, l'ha guidata davvero con un cuore grande. Il momento dell'Eucarestia, quello più sentito, è anche il più delicato a livello igienico. Il celebrante si disinfetta le mani, si infila i guanti e porge l'ostia senza toccare il fedele che la riceve e questo a non tutti piace. Le precauzioni sono giuste, però io trovo assurdo che il Signore sia trattato con le mani con i guanti, perché il Signore bisogna metterlo al primo posto. Il Signore guarisce e non ammala. Ma in generale il ritorno in chiesa è salutato con soddisfazione. È stata una grande sensazione, bella dopo tanto, finalmente. Ma pregare a casa non è la stessa cosa? Assolutamente no. La chiesa, l'Eucaristia è tutto una gioia più grande. Un po' commovente, sì. Dopo 3 mesi riapre qualcosa. Speriamo che quel tempo si ritorni tutto alla normalità perché era un stress veramente. Andiamo avanti così, speriamo che Dio ci la mandi buona, di poter un giorno tirar via tutto sto bavaglio. Non si mangia che così, dai, bisogna fare un passo a volta, ha detto che capisco ieri, pian piano che ne veniamo fuori. Dai. Bella perché tranquilla, serena, le distanze c'erano, anche il sacerdote ha disinfettato le mani prima di comunicarci, non mi è sembrato niente di... penso che si potesse fare anche prima.